Duven spiegò che la tinta verdastra era semplicemente dovuta a un lungo accumularsi di polvere di sudiciume e sottopose al ragazzo azzurro a una pulitura razionale. Scoppiò un pandemonio. I giornali inglesi lo accusarono di vandalismo. Ma Duven si divertiva enormemente quando poteva far succedere dei pandemoni. Era avvezzo infatti a far pulire i dipinti antichi nel momento stesso in cui li comprava, talché fu accusato sovente di ridurre i quadri antichi simili ai moderni, e ribatteva allora che essi erano nuovi quando erano usciti dalla bottega degli antichi maestri. A una signora americana che protestò una volta perché un ritratto di fanciulla del Rinascimento che egli cercava di vendere era stato visibilmente restaurato, rispose: «Mia cara signora, se lei fosse vecchia come questa fanciulla, anche lei avrebbe bisogno di un restauro». Duman mostrò il ragazzo azzurro rimesso a nuovo a Sir Charles J. Holmes, allora direttore della National Gallery di Londra, e Sir Charles lo salutò pubblicamente quale salvatore di quell'opera monumentale, aggiungendo: «Per la prima volta da più di un secolo il mondo può vedere questo capolavoro così come il maestro voleva fosse visto». Quando la ragazza azzurra giunse a New York, scortata da 2 impiegati di Duven, era chiusa in un triplice imballaggio: una cassa impermeabile, una d'acciaio e una legata con nastro di ferro. La notizia occupò il primo posto nei giornali da una costa all'altra dell'America. Il Metropolitan Museum chiese a Duven il permesso di esporlo per un certo tempo, ma Duven rifiutò, non riteneva che quel museo fosse abbastanza sicuro. Dopotutto, il Gainsborough era diventato un Duven ed egli non poteva più dare un Duven a un palazzo così fragile e mal costruito come il Metropolitan. Espose perciò il ragazzo per qualche settimana nella propria galleria della Quinta Strada, che era ben più solida. Poi lo scortò personalmente in California dagli Huntington. Capitolo IV. Nel 1934 Duven si ammalò di cancro e seppe subito che nessuna speranza gli era concessa. Per quasi tutti i 5 anni che gli rimasero da vivere, egli dovette essere sempre assistito da un infermiere e dovette rinunciare uno per uno ad ogni minimo piacere. L'unico a cui non rinunciò fu il piacere di vendere quadri, anzi semmai accelerò i tempi. L'avvicinarsi della fine ha per molti individui un effetto paralizzante, per pochi altri invece è uno stimolo. Duven era come un pittore che invecchia e che sa di dover completare un capolavoro nel breve tempo che gli rimane. Il capolavoro di Duven è, dal suo punto di vista, il suo monumento. È la Galleria Nazionale d'Arte di Washington. Persino la depressione economica era stata favorevole a Duven, come lo furono poi le imposte crescenti e le tasse di successione. L'era dei palazzi stava per finire e ai clienti di Duven si poneva un nuovo problema: la mancanza di spazio morale. Egli seppe trarre vantaggio anche da questa circostanza. Prima che gli altri se ne accorgessero, egli vide che imposte e tasse avrebbero reso impossibile alle persone facoltose di acquistare quadri per sé o di lasciare collezioni agli eredi. Invece un collezionista, destinando i propri acquisti ai musei, poteva perlomeno permettersi il lusso che essi passassero per le sue mani. L'uno dopo l'altro i clienti di Duven, H.E. Huntington, Frick, Mellon, Bush, Kress, si dedicarono a questa forma di filantropia e per Duven il vantaggio fu duplice. Non aveva più da preoccuparsi della scomparsa delle grandi case private. I musei erano infatti assai più capaci delle case.
Inoltre non doveva più temere che i dipinti fossero gettati sul mercato in un momento in cui gli sarebbe stato difficile rivenderli. Fu negli ultimi anni della sua e della loro vita che Duven incontrò i due uomini che doveva aiutare a divenire grandi collezionisti quasi quanto lui. Andrew Mellon, che fondò la National Gallery, e Samuel Kress, il più generoso donatore della galleria stessa. Nel caso del primo di essi la parola incontrò è assolutamente inadeguata, poiché Duven e Mellon si muovevano in due sfere sociali differenti. Per incontrare Mellon, Duven dovette preparare una vera e propria campagna e lo fece con quella scrupolosa cura dei particolari che ha contraddistinto la carriera di altri famosi generali. In certo qual modo la decisione di Duven di conoscere Mellon nacque dopo il suo straordinario incontro con Henry Ford, avvenuto nel 20. Fu quella un'annata pessima per i mercanti d'arte americani, un'annata di crisi, e di crisi così acuta da costringere i mercanti più importanti una volta tanto a coalizzarsi. Anche Duven acconsentì a unire il proprio talento a quello degli altri. I mercanti associati, Duven, Knoedler, Wildenstein, Seligman e Stevenson Scott, decisero di muovere in massa all'assalto di Henry Ford. Costui rappresentava un obiettivo talmente grosso che ce ne sarebbe stato abbastanza per tutti loro, troppo grosso, comunque perché uno solo di essi potesse attaccarlo.